La sua abissima Anche se chi ci riesce diviene marito di Giocasta La regina di Tepe Così la nostra città è finita Tutti se ne vanno E chi ci resta, che cosa ci resta a fare? Dove vai? Non andare! Non andare, è inutile! Morirai! Tieni qui! Che cosa fai? Torna indietro! C'è un enigma nella tua vita Qual è? Non lo so, non voglio saperlo È inutile figlio Non voglio vederti, non voglio vederti, non voglio sentirti È inutile, è inutile L'abisso in cui mi spingi è dentro di te È inutile figlio Venite! Venite! Lo spingio non c'è più Ah, la figlia è morta! Sì, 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 sì!